Questa è la resina? Dove sei muto? Senti adesso allora il turbotipo si sta scappando Mio caro Vediamo un colpiglia Vediamo un colpiglia Vediamo un colpiglia L'ostine qua, guardate l'ostine ragazzi L'ostine è figa Vediamo un colpiglia Vediamo un colpiglia Vediamo un colpiglia Un colpiglia Usato garantito Usato garantito l'azietà del jump in thero prese d'aria anteriore Il signor e signori guardate il baule di scandalo Si notti l'ampia presa d'aria anteriore Il baule di scandalo Con il baule abbiamo Per i bocchi dell'acqua scappare Giornata di pioggia come questo L'umbrello a misura d'uomo Contro la pioggia Con un dito, guardate Il baule fermeticamente Vuoi vedere il motore? Radica, pelle umana Motore, venga venga Guardi soprattutto la zona testa Le altre macchine, queste lo usano come guarnizione Vedi? Invece c'è la mia macchina che mi dice Gli avanza Vedi? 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 Vedi fratto E' semplice Si alza e si tira Ciao Scusate Mi è applicativo bello bello questo guardate lo scarissimo amico blondo un bianco